Ciao bambine, ciao bambini! Oggi voglio recitarvi una bellissima poesia di Gianni Rodari, Il vestito di Arlecchino. Per fare un vestito ad Arlecchino ci mise una toppa meneghino, ne mise un'altra pulcinella, una gianduia, una breghella. Pantalone, vecchio pidocchio, ci mise uno strappo sul ginocchio e stenterello largo di mano qualche macchia di vino toscano. Colombina che lo cucì, fece un vestito stretto così e Arlecchino lo mise lo stesso ma ci stava un tantino perplesso. Disse allora Balanzone, bolognese dottorone, ti assicuro e te lo giuro che ti andrà bene il mese venturo, se osserverai la mia ricetta, un giorno digiuno e l'altro bolletta. Povero Arlecchino con il suo vestitino. Allora, questo video termina qui. Mando un caro saluto a tutti e buon carnevale!